si attaccava a me come riflesso oscuro di qualcosa o qualcuno, illuminato da un'altra angolazione. Si nutriva dal mio impeto come un parassita che si alimenta di un vivente per non divenire morente. Manipolava la mia mente affinché mi allontanassi da ogni forma di salvezza, ma io racchiudevo tutta la forza che era in me, aprivo le braccia al mondo, cancellavo la rabbia, l'invidia e il dolore, e alle cose belle davo il suo nome. Si può facilmente inciampare quando si corre, oppure quando distrattamente non si guarda bene dove si mettono i piedi. L'importante è rialzarsi sempre, con il sorriso in bocca e il coraggio nel cuore. Amare e perdonare significano in primis avere rispetto per se stessi. Dunque, viva l'amore, sotto ogni sfaccettatura. Perdona chi ti ha tradito. Perdona chi ti ha umiliato. Perdona chi è sempre stato lì a gioire dei tuoi fallimenti. Perdona chi, indossando una maschera, ha lacerato il tuo cuore più di 1000 tradimenti. Perdona chi non ti ha mai capito. Perdona chi non sa cos'è il perdono. Perdona chi ti ha dato indifferenza. Perdona chi ha nel cuore solo carenza. Perdona, perdona tutti, ma non dimenticare mai.